Let's go! Putta se abbiamo trombato la c***a 27 kill win Oh my god Andiamo a spiderman E io sto andando alla taglia tanto spiderman è a fianco Si sono davanti a me Ma quanti sono? Sono due team allora Sta arrivando altra gente da destra che mi spara Cado il robottino giallo Ancora il robottino giallo Eh oh fai tu del c***o Succhiami il pompa Mio dio che voglia che hai peggio di tua madre figlio Fai niente le tue andiamo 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 a quale è partito Vorrebbe esserci dei veicoli qualmeno uno Vai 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 Una banda che facciamo non lo so vai da Punisher Entra l'entra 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 Punisher troppo avanti Il terzo Pani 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 Punisher se un poco Esagerato Punisher deve essere Devi essere Devi essere nerfato Punisher si fa l'1v3 Il beghello lo prende poi te Ma prima di andare avanti con il video ragazzi Vi ricordo Il nuovo gusto Gummy bomb E della promozione Del 30 per cento Con il codice xuderone Gummy bomb ha il sapore Degli orsetti di gomma Dai quelli che tutti abbiamo mangiato Almeno una volta quando eravamo piccoli Ed è davvero Buonissimo ragazzi anzi Sapete che cosa vi dico Andiamo a provarlo insieme Mmm Da provare ragazzi Da provare Level up Fatto dai gamer Per i gamer Puttazzano Restano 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 Vai Oh c'è uno che vola via Vieni verso di me Vieni verso di me Eh questo me lo trombo Morto Morti C'è altra gente però Si arrivo Sicuramente è pieno 18 18 Il primo davanti W18 blu Ne avete uno dietro Punisher 20 20 20 White white Su questo Vai Punisher Easy Morto Nei altri due dietro Ma come ne ho altri due Si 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 Nei altri due Porto un altro Punisher Io adesso arrivo mi devo curare Lo vedo lo vedo Ho preso il finish Facciamo il 2v1 Però abbiamo altra gente poi da davanti 18 Sopra di un altro ancora Punisher Quanti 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 Almeno uno sopra e un altro che arriva Potete spaccare l'albero Sì le prego Chiamiamo un alttaglia legna Ma non perché è un segaiolo Andiamo Ma non si rompe più St'albero Oh Ah bidone Ah C'è altra gente C'è altra gente No come c'è altra gente No panic stesse troppo avanti Figa Piano panic stesse Piano panic stesse sto riando ma sono dietro di 10 secondi maxio calmo che carico mitraglia non penso proprio non ho sparato lei io ho sparato lei c'è altra gente venga venga andiamo a rebuttazzare stai faiitando ancora quasi nocuno skin della palla come skin della palla è qualcosa che vende fra me dov'è sai pannister 22 blu stai guardando il merino vero easy vai muori oh calma fammi caricare fammi caricare bello sto game mi piace sta calma mi si infervora hai il nettuno e ora lo restiamo sono sotto 18 blu continuo a punisher vengo su bianco vado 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 crack vado anche io morto un altro 18 white un colpo one hit morto anche ad altro che game stiamo facendo let's go vieni a reboot resta no a noi le let's go facciamo cadere tutto per il nettuno vieni giù tutto nettuno ok il nettuno ritorna fuori un attimo si è stato tutto bello vicino quindi easy allora dove stai andando punisher a pushare let's go andiamo ok vai fatelo e si mette il barile sicuramente ti serve si è morto ragazzi mettetelo il barile mettetelo così ci fogliamo io sono a posto io no ho tre splash pepper io ne ho quattro le lasci le lasci si prendi li prendi facciamo una andiamo più veloci e andiamo ok andiamo gente al lato quale lato via andiamo in zona andiamo in zona andiamo in zona in zona sono troppo lontane ok secondo me è una porcheria no ma no ma no ma no stiamo in 14 ancora si ma non siamo abbastanza è una posizione di ma finiamo in un panino te lo dico allora venite dobbiamo spingere noi dobbiamo spingere noi non possiamo farci salire dagli altri davanti ai gente a mettere fuori con la faccia perché te la stacco porco diaz cado l'uno bravo nettuno 18 ho fermato morto ti piace il cabo arrivo mi hanno spaccato vado da ventuno pariscero fermo proprio sto cille e chill si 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 come la gente è sempre un piacere guardare le sue live grazie a tomic nick ciao bello proseguimento di live mano che saluta grazie bello un abbraccio grande andiamo dai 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 gli ultimi poi sono qua davanti dove eramo noi qui venite venite sono ancora la sopra veramente sono la sopra che ci guardano male qui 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 uno sono con te è one è one è one parto ok mi devo repullare poi siamo 3v3 eh quei c***ni da sopra sono adesso vengono un c***o con un chilometro e mezzo venite che ci facciamo la trash pepper eh ma gittano dopo a gira minchia non la safe dai andiamo vai tira sta cosa vai vabbè andiamo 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 venite seguitemi seguitemi a me no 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 nettuno venga da qua venga da qua se pensate che abbiamo pure oh nettuno è andato ci sta caccato uno c*** di tu undici venti grazie vado con punisher vado vado bravo torno indietro qua sotto full all tipoff vai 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 let's go let's go put*** se abbiamo trombato lano f*** ventisette kill win oh my god let's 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 let's